U n'è u no u nè U n'è u ten'ora di noi Una di noi, regali a una di noi Argentina, Ilaria, Gazzaro Non è una Ferrari, non è una Lamborghini, lei è Marica Ilaria, Gazzaro La beat band, Gia, Ilaria Il nostro libero, la faffalla tigre, Giulia Gazzaro Entra la faffa Sopra! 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 Sopra!